L'equilibrio cui badare Guance sparute, sparite guance O carne soda, o rigonfia, o semi trasparente Una collina di volti cresciuti come fili d'erba Esonerati dal verde Ammirate pure la vista, prego L'ingresso è gratuito fino ai giorni a venire La fila di gente piccola, media, stinta Sul lato del tram assorbita da cose Sue, particolari, mediocremente urgenti La fila di gente che siede sull'altro lato Anche E non è da meno che resta in piedi Che inoltre ha l'equilibrio cui badare Un mucchio di facce in cerca di una superficie Dove riposare gli occhi Una delle due file è ritmata dai capelli a fiorellini di campo Del tale con ai piedi la custodia del violino Elettrizzati dall'aria Violentemente tendenti al grigio biondastro Come se quei capelli avessero fumato per anni Si stagliano contro lo spondo E gli aghi che le attraversano il cuore E intanto lo sguardo galleggia Fra lo scuro che si arrappica alle immagini E lo sbiadire delle vesti Neonati Ti lascio appeso in questo impeto che la notte dimentica Un passare di mano in mano sul labbro morbido dei ricordi L'avvallamento di tuoi silenzi Percepire il pericolo dell'immobilità Che Barros ti spingeva in vola con due dita di miele E l'amore impellente di certe stanze vuote E riscopro che sei gesto e dio parola Che la mia pelle a denti veni mostra Cassiopea Un cespuglio di panna nasconde Cassiopea E io, come un naufrago, mi affido alle onde Chi ero e cosa scondo vivendo Quale condanna, se salite e discese Descrivono traiettorie pericolose Sventurato come sono, mi affido alle onde Chiedendo l'eterna tregua Ma resto qui con l'ennesima ferita Sulla mia testa Orione non c'è più E dentro non ci sei nemmeno tu Come papaveri Mi distendo sopra un campo di papaveri Nel gioco controverso del lago nel pagliaio Sono sbocciato in un mondo di frittata Dove gente oleosa Striscia per le strade in cerca di successo Metto un punto tra me e loro E il firmamento non lascia cadere Una sola lacrima Monologo o coi personaggi? Non ti ho capito Non, monologo o coi personaggi? Non, non, con personaggi Il monologo l'ho tratto fuori L'ho tirato fuori e ne ho fatto un video Che è il monologo della morte I personaggi non sono persone C'è la luna bianca e la luna nera Che si contraddicono sempre Poi ci sono due alberi La stella La morte, la terra e la purezza Quindi è un teatro simbolico E al secondo punto entra la verità sotto simboli Ed è il sacrificio cristiano Ciclico nell'essere umano C'è ognuno di noi è un messia Figata E questa è una storia C'è il tentativo di far unire la purezza alla terra Tentativo che cicleramente Così ti vengo a prendere Su ani preziosi Per leggerti prima mantice Prima goccia Prima di ogni prima voce Per sentire il piretito ottimoglio Tra il caramore della poldere E il silenzio della stanza Lascio tracci di sogni dietro me Mani Il passo non attaccia Nel riquadro in alto vicino al calice Ancora il battere del gersonino in controcanto Le vie della sera vanno e vengono Dietro i cavali Nelle affiustate stanze senza impulso E fa male Lo sciamare improvviso dei pensieri Fa male il vuoto che attanaglia il passo Fa male il passo perché ti stringe e non attacchi E nascondersi nello spessore di un cielo tazzerano Così compatto Così malato Così estraneo Si Do Così Così .